Io dico che se sostenete me, c'è guadagno per tutti. Se sfidate me, andiamo tutti a forno. C'è un solo Napoleone, un solo Washington, un solo me. La mia nuova ragazza, Forza F. Maoni, ti presento di tesi. È uno al servizio del popolo, con la mia. Ti dichiari in arresto. Tu vieni a dirmi che rappresenti la legge. Io sono la legge! Io! La legge senza ordine è pericolosa per il popolo quando l'ordine è senza legge. Non ti prendere d'animo, Tracy. Lo prenderai, Big Boy. In amore e in affari, tutto è permesso. Vieni a me, lo prendi. Ecco fatto! Passata parola, l'altra è finita! Lo rompò il suo territorio e il mio territorio, intesi? Lei da che parte sta? Dalla parte dove sto sempre. La mia. Non è in lutto per l'apre? Sì, porto biancheria nera. Sono io, Raffanello. Ok, te lo riscoprino. Il grosso rischio, se non ce la fai... Sì, ve lo dico io qual è il grosso rischio. Lasciare Big Boy in circolazione. Teresa, che tu rischi la pelle fa parte del gioco, questo lo so. Ma non pretendere che mi piaccia. Che cosa ci fa? Non vuoi perquisirmi? Lo devo riconoscere, poi sei le meglio bambole della città di prima sempre. Ok, ragazzi, andiamo. Forza, muoviamoci. Spring is here, back in business, and ain't it grand. Let the goods at home. Here on your feet, that's me, I'm dumb. We're under control. Bye bye blues, so long adversity. Happiness, hello, have a, have a, keep the city. If I'm alright, business is just kind of nice. Let the good times roll.